La poesia ritorna alle fronte, evidenziandone quelle che secondo me sono le parole travi su cui ci siamo soffermate, le trovi sono riportate di casca via di quadri esposti in una epotetica galleria d'arte. Il nostro intento è quello di rendere visibile e comprensibile il senso da noi attribuito alla poesia, rimarcando i sentimenti e le sensazioni di stati d'animo generati dalla lettura del testo, cercando di generare altri tanti risultati. Certi segni sono disseminati dappertutto, in una collina attraversibile al nostro respiro, due notti d'autunno e i nostri baci che bruciavano al di sopra del nulla. Da quel giorno fino ad oggi, così tante anime, così tante notti sono passate, ma ritrova ancora una volta, la nostra vita di un tempo. Dal soffio dell'anima allora, la memoria sopravvive, nella coscienza di questa sera abbandonata. Si guardarono faccia a faccia, sebbene la collina dietro di loro, testimone di quel tempo passato, del breve tempo, conservava l'anima lucente, angelica, conservava la natura di un amore unico, e il canto che ne provvediva. Tra il passato e il presente, non c'è una virgola a cui si rivolge la parola. Finché quella collina, che rimane al suo posto, ritorna nella tua notte per un nostro nuovo ricongiungimento. Finché la parola. Finché la parola.